Nel frattempo immaginati, in un momento come questo dove in Italia succede la qualsiasi a un certo punto gli alieni decidono basta andare sempre a Washington e alla Casa Bianca mi son rotto i coglioni perché devo sempre andare nel deserto dell'Arizona e dover rapire quel vecchietto di merda con la moglie brutta con la macchina station wagon con le fiancate di legno e fagli il culo con le sonde eh che cazzo andiamo in Puglia puttana Eva e lì, lì si sono convinti che il capo del mondo sia un certo banfilino lo scopriamo all'interno dei Puglieni I Puglieni Sulla stazione orbitante Pugliena il tempo ormai è agli sgoccioli il varco dimensionale che deve riportare la popolazione Pugliena al proprio sistema solare sta per richiudersi per l'eternità sono gli ultimi istanti disponibili per cercare un contatto con la popolazione umana che da troppo tempo rifiuta l'incontro ravvicinato del terzo tipo Pronto? Upa? Sì? Upa, c'è un domanda? Pronto? Labu? Labu? Chi parla? Chi parla? Chi parla? Pronto? S-Somacchelo tu? Michele? No, ho sbagliato numero chi cerca mi scusi Ufighi riccao? No Upa? Mi scusi Upa, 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 c'è un domanda? Moc? Mocca la voglia di città e strano, eh? Niente Aperitivo Aperitivo di cosa? Upa, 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 c'è un domanda? Chi ha? Cite Cite? Cite muore di bivore Cite strano a morte Soffi di Vincenzo, tu? Sto facendo me, non soffi di colinio Afa? Afa? Afa, mocca cite strano a morte Mocca la morte tu, mi strano a due cazzo, vai Butta, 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 butta Butta il tuo culo Vaffango, l'antereo, anche Sì Sì strunzi tu? Aia Pronto? Upa Upa Gli ha sbagliato il numero Opo chiamo temere Sì, l'ho visto passare adesso, va bene? Labu Ciao Labu Labu Labucchino di soro, tu sta? Dove sta? Ne, vi chiamo purso Quanto? Un po' c'è un'altra mamma? Un po' c'è il soro, tu e tu fai Ah va? Ah va? Una fangola che ti è morto Ah va a moca che ci te biva Tu baci lo cazzo della scivia? Si, bende questa banana, la vuoi? Lava la culo di pecra Fangola che ti è morto? Non so se è certo da casa, vero lo schiaffo Non lo faccio, va Ma è il tuo puto lo schiaffo No, chi è? Sì Sì, ci c'ho, pio a sua mo Sì strunzi tu? Un pazzo! Un cazzone sto pazzo! Sì, pronto? Dice Ciccillo che in muro c'è uno spillo. Pronto? Dice Zifrango che oggi è troppo stanco. Pronto? Chi è che parla? Un paccio non domanda! Chi? Se strunzi tu... Dice strunzi? Se tu strunzi. Tremone? Sì? Rochione? Mangia la cazzo, tu? Mi so di chi ho! E tu lo peghi in mio culo a sasso zetto di cavad. Turn it up! Let's do it! Mi so di chi ho! E tu lo peghi in mio culo a sasso zetto di cavad. Mi so di chi ho! E tu lo peghi in mio culo a sasso zetto di cavad. Ah, in dove occulto? Mok! Ah, chi te è stravert! Mok! E chi te è muerto? Chi te? Muerto a te! E tu vuoi un go! Turn it up! E tu lo peghi in mio culo a sasso zetto di cavad. Chi tazzo? Fala di mamma te! Lo mangi lo cazzo tu! Ma no! Ma ci sia, guanna! Tu do stronzobabato! Fai un varone! Ma sei capi! Bavarone! Ehi, figa di carnavo! Ti sto a monto, metti che... Strunzi! Tu stai a fangolare a pastore! Ma c'è parlo se l'è fangolare non mi ne dò, carnavo! Ma faccio un bocchino! E tu lo faccio con un pombino, vieni! Vieni, vieni, carnavo! Ma c'è ma fa? Vamo! Ma c'è ma fa? All right! Ma c'è ma fa? Vamo! Vieni, vieni, fa tutto il tempo, carnavo! Rucchione! Lo mangio lo cazzo! Butt, butt! No, sta ricco, guardate! Semblate, per noi! Ma capito no cazzo! Parlo con lo cazzo moco! Vieni, vieni! Apa! Fa un gore! Un, due, tre! Mone! Fa un gore, mone! I puglieni! Incontri ravvicinati del terzo tipo Con forme di vita Quasi intelligente La ricerca del contatto Continua Ma perché? Ma che gente c'è? Ma sta gente vota! Io non li capisco Non so cosa vi ha detto Ma nemmeno io Ma che conversazioni sono! Ma in Puglia si stanno ammazzando!